Allora, aveva quindi le pozioni dell'invisibilità, non gli serviva nient'altro per adesso, forse un po' di blocchi, ma non ne aveva molti. Troppo blocchi aveva. Se era oro, ragazzi, va bene. Che era da parte, non lo sapeva nemmeno, era andato fino a là, va bene. Cobblestone, ragazzi. Allora, ragazzi, momento tragico. Quindi, ragazzi, doveva rapidamente bersi la pozione di invisibilità, entrare, finire, ragazzi, di fare il ponte fino al monumento che conteneva la lana e sarebbe tornati indietro, quindi molto bene, ragazzi. Spero che la cosa funzionasse. Si buttò, c'erano gas nei dintorni, va bene. Allora, deve passare un po' lontano, ragazzi, da questi mostri, altrimenti l'avrebbero visto. Quasi è arrivato. Perfetto, era arrivato. Deve spaccare le grate. Ok. Non potevo ancora entrare, ragazzi. Ok, era dentro, ragazzi, perfetto. Prese la lana, lasciò questa Samsung Slab. Allora, la situazione era molto tesa. Situazione veramente tesa, ragazzi. Aveva 6 minuti e 30 di invisibilità, poteva procedere con calma e doveva andarsene via senza essere visto. Qualcosa sparava. Ok, perfetto, quindi missione compiuta, ragazzi. Aveva la Black Wool, quindi la mise da parte, ragazzi. Ma adesso voleva fare un'altra cosa, ragazzi. Voleva andare a vedere un po' una follia, però voleva vedere cosa c'era dall'altra parte di quella stanza. Allora, ragazzi, voleva andare sopra, ragazzi, a questa torre e vedere cosa c'era. Aveva un bel po' di materiale, quindi decise di continuare a costruire. E altre due pozioni di invisibility. Spero che l'avesse fatto prima di avere problemi. Allora, questa era l'altezza, ragazzi, massima della struttura. Quindi vorrei andare al top, ragazzi, e vedere di mettere a posto, cioè di dare un'occhiata da sopra, visto approfittando dell'invisibilità che aveva. Ai ai ai, qua era un po' rognoso mettere questa. Devo fare subito, ragazzi. Quindi, ragazzi, ci avrebbe provato, avrebbe lanciato un Ender Pearl di là. Deve tornare indietro, ragazzi. E ok, forse doveva continuare a costruire. Deve un attimino continuare a costruire per non essere visto. Ok. Allora, tempo 1 minuto e 28, ragazzi. Poteva fare mettere qualche mattoncino. Era arrivato. Ok, stavano sparando, ragazzi. Ritirata.
Allora, quindi 1 minuto e 03, ma era stato visto, ragazzi, eh, ormai diventa difficile. Va bene, si rimise l'armatura e lo scudo. E avrebbe continuato così, ragazzi, a fare... tentare di andare avanti. Combattimento orribile. E va bene, ragazzi, quindi visto che la pozione di invisibilità era finita, si portò la Black Wool, ragazzi, aveva completato tutto il monumento della vittoria. Molto bene, ragazzi, quindi... tada! Missione compiuta! Black Wool al suo posto. Perfetto, ragazzi. Ok, quindi ci voleva una fotoricordo qua davanti al monumento. Guardate che bello. Ok, perfetto. Quindi ragazzi, una missione compiuta. Capitolo mancante, capitolo 20 e capitolo 17, ragazzi. Capitolo 20 e capitolo 17. E nel sogno, ragazzi, sapeva che c'era qualcosa là dietro quella base, quindi doveva scoprirlo. Comunque, per adesso era riuscito a fare questa missione abbastanza facilmente, ragazzi. Si aspettava di peggio. Aveva completato, ragazzi, la Black Wool. E... Ragazzi, mancava il capitolo 17 e l'aveva cercato per un bel po', ma non l'aveva trovato. E... Capì che forse aveva anche tentato di dormire per svegliarsi, ma non si era svegliato, ragazzi. Capì allora che i capitoli alla fine non servivano, era stata solo una trappola di Vex per farci restare più a lungo in questo sogno. E allora, ragazzi, decise che avrebbe continuato il lavoro di là, aveva tutto il materiale che gli serviva. Quindi doveva vedere cosa c'era dietro quella torre. Doveva assolutamente vederlo. E il run era a posto, tutto era completo. Doveva solo riuscire a capire cosa c'era dietro quella torre. Si sentiva, siccome era un sogno, che qualcosa c'era e non avrebbe mollato, ragazzi, non avrebbe mollato fino a quando non si sarebbe potuto svegliare. Ebbene, ragazzi, si deve bere questa pozione prima di essere visto un'altra volta. Voleva arrivare più in alto. Ancora più in alto, ragazzi. Spero che quei gas si fossero scordati di lui.
Per adesso non avrebbe usato la parte di sotto, avrebbe fatto casomai dopo, in maniera tale che poteva vedere cosa c'era là sotto, e là sotto c'era veramente tanta roba. Però non l'avevano ancora visto, ragazzi, l'avevano visto, eccolo qua. Perfetto, era stato visto. Quindi voleva tornare un attimino indietro e vedere se con questa invisibilità almeno riusciva a uscire fuori e andare a vedere le ceste che c'erano sul piazzale. Magari, chi lo sa, avrebbe trovato una fire resistance da qualche parte. Aveva 4 minuti, doveva sbrigarsi. Ok. Ok, ahia, ci voleva un paio di blocchi di qua. Allora, ragazzi, una pozione di fire resistance. Là c'erano delle pozioni, ragazzi. Combat supplies. No. Pozioni, perfetto. Ok. Ragazzi, scusate. Perfetto. Ok, quindi aveva trovato altre pozioni. Molto bene. Arena senza carne di zombie, piccolo particolare, vabbè. Ok, i pigmen erano tornati, quindi aveva adesso la fire resistance. Aveva una fire resistance. O no, non ce l'aveva. Ai ai ai. Ok, instant tilt, regeneration. Ok, niente da fare. Quando aveva 2 minuti e 17, ragazzi, allora forza forza. Deve vedere da quest'altro lato. Ok, forse di qua. Ecco qua, pozioni, ragazzi. Allora, via. Ai ai ai. Cosa poteva mettere via? Non lo sapeva. Glass bottle. Allora, regeneration. Instant tilt. Ma niente, ragazzi, niente. Fire resistance, ok. Va bene. Purtroppo non c'era andata bene, ragazzi. Non c'era andata bene. Quindi niente, va bene. Aveva 1 minuto di invisibilità. Allora, ragazzi, non ha più senso. Essere invisibili. Si ne è una pozione di regeneration a portata di mano, che è la cosa più saggia. E a questo punto doveva purtroppo costruire così, come capitava. E ha bisogno di uno spazietto, ragazzi, per nascondersi. Spazietto per nascondersi dai Blades. Se lo poteva fare pure dopo. Ok, se no voglio farlo adesso. Quindi da questa parte. Mi bastava un blocco, ragazzi. Perfetto, per nascondersi, non dover ogni volta scendere dalle scale. E va bene, deve essere veloce.
potete anche ammazzarli prendo l'arco infinity. Legno alla mano, cioè cobblestone alla mano. Ah, ok, questo l'aveva fatto. Aia. Ok, parte di sotto. Ragazzi, no, forse non l'avevano visto tutti quanti. Poteva affrettarsi. Una bella corsa ogni volta. Poteva affrettarsi a costruire. Quindi poteva creare anche di qua un piccolo, ci poteva provare un piccolo rifugio di qua per non dover correre ogni volta indietro. Perfetto. E da sopra, ragazzi, eccolo qua, ci mise anche una bella torcia così illuminava tutto e va bene. Poteva continuare, ragazzi, c'erano erano proprio qua sotto. E come vedete, ragazzi, funzionava bene. E sembravano non salire fino a qua. L'importante era essere veloci. Deve anche dare un'occhiatina. Era proprio sopra lo spawner, ragazzi. Proprio sopra lo spawner. Perfetto, si era velocizzato molto. Quindi sta riuscendo, ragazzi, a sorpassare le difficoltà. Sta diventando più ottimista al riguardo. Quindi là sotto, ragazzi, c'era qualcosa, lo sapeva. Non ha più avuto bisogno del rifugio. Stavano sotto di lui. Forse erano incastrati, ragazzi, chi lo sa. Non gli stavano più dando fastidio. Cercavano di beccarlo da un punto sbagliato. E va bene. A questo punto, ragazzi, la vittoria era nelle sue mani. L'importante era non sbagliare nessuna mossa. Lo scudo non è che serviva a molto, lo rallentava soltanto. Cercavano di beccarlo dalle pareti, ma non ci riuscivano. Un po' di luce non ci stava male. L'unica parte difficile, ragazzi, era questa. Il primo blocco. E il resto, ragazzi, era un gioco da ragazzi, quindi ormai si sta allontanando dal pericolo. Molto bene. C'erano altri spawners. E infatti fu beccato. Solo mezzo cuore, ragazzi, ottima armatura. Si era preoccupato forse troppo.
a togliere queste ladders di torno. Ci vuole un po' più di velocità. C'era anche uno scheletro. Ahia, fu beccato. Ok, ci vuole un altro rifugino. Anche se non stavano invadendo più di tanto. Quindi abbastanza tranquillo fino adesso. Altri due blocchi di qua. Attenzione allo scheletro, ragazzi, guardate, stava sotto di lui. Allora, devo continuare, ragazzi. Decise, ragazzi, di farsi... Ahia. Allora, ottimo, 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 ottimo. Guardate, aveva preso, ragazzi, la strada della ferrovia. Una strada della ferrovia. Poi cosa c'era, ragazzi? Una freccia. Allora, i gas gli correvano dietro. Ma aveva preso questa ferrovia, ragazzi. C'era caduto per sbaglio. Dopo un colpo. E guardate, finalmente era salvo. Si era salvato. Quindi niente gas qua in giro. Allora, c'era questa ferrovia, ragazzi, che era stata fatta da Vex. Probabilmente questa portava al finale del gioco. Quindi, ragazzi, sentiva che facendo arrivando alla fine di questa ferrovia il suo sogno sarebbe finito e lui si sarebbe svegliato. Quindi fino adesso era stato un inganno pensare che il suo sogno sarebbe finito addormentandosi. E allora, ragazzi, si mise sul carrello, partì. E, ragazzi, questo era... sapeva che stava andando verso la fine di questo sogno. Aveva tanto atteso questo momento. Nella realtà erano state poche ore per lui, ma nel suo sogno erano stati come se fossero mesi. E adesso finalmente poteva uscirne, quindi essere libero di continuare la propria vita. Chiaramente non avrebbe dormito per un mese dopo questo sogno. Comunque si avviò, ragazzi. Era grande l'emozione, sentiva che era finito tutto, quindi le sue lotte erano terminate. E va bene, ragazzi, arrivò al termine, ragazzi, un portale del Nether. Sarebbe uscito fuori assolutamente il vuoto più totale, non c'era niente, c'era del glowstone. Si chiese, ragazzi, se c'era un capitolo qua sotto. No, c'era assolutamente niente, ragazzi, solo glowstone. E va bene, ragazzi, quindi è ora di accendere questo portale. Per fortuna aveva con sé il flint and steel, quindi non era stata un'idea sbagliata, anzi era stata una cosa ottima che avesse questo flint and steel. E va bene, ragazzi, cliccò dentro, si buttò ed il suo sogno era finito. Non ci poteva credere, ragazzi, si era svegliato e finalmente, guardate, l'alba di un nuovo giorno. La sua casa, ragazzi, la sua casa in Minecraft, e si trovava... c'era sempre un creeper. Si trovava nel Minecraft Museum, ragazzi. Quindi, che bello, quindi finalmente il sogno era finito. E quindi, ragazzi, vi saluto. Questo, ragazzi, è il mio vecchio Minecraft Museum. Mi sono risvegliato qua, tra virgolette, nel sogno per dirvi che tornerà il Minecraft Museum. L'avevo messo in private un po' di tempo fa perché sto vedendo cosa
come rifarlo, sto vedendo se rifarlo uguale nello stesso modo di adesso oppure no. E comunque sarà più divertente sicuramente, e miglioreremo la qualità tecnica, anche se purtroppo questo computer non è che me lo permette più di tanto, e sicuramente ci divertiremo molto ragazzi con Minecraft Museum. E probabilmente la prossima serie, io direi un buon 80% sarà la prossima serie, e lo faremo forse in maniera diversa da questo, anche se questo è carino ragazzi. Purtroppo poi avevo usato dei cheats per farlo, quindi poi invece proviamo a farlo senza cheats. E va bene ragazzi, quindi vi saluto e arrivederci, grazie per aver seguito Waking Up e alla prossima serie.